Ostaggio trovato! Speriamo a tutti! Caricata emozione pronta Ma hai capito? Te la spacco ricchione! Notate tutti per sparire la colonna! Oh ricchione di salenti tu ti spacco la faccia! Ma che è efficiente! Oh tu madre è morta! Ancora parli! E anche se è morta che vuol dire non posso parlare! Ma che cazzo li ti fa ridi che tu madre mi ha fatto ridi? Oh hai ritardato! Muti! Hai capito? Vieni su questo cazzo! Non dica cosa! Speri su questo cazzo! Ma aspetta ma! Snappa! Snappa! Ma io non ho capito! Non ho sfilato così! Ma no è un gioco! Uccidi! Ho capito! Dai scato! Va bene va bene non c'è problema dai! Lion ma voglio sapere soltanto perché mi ha ucciso! E dietro? Perché mi ha ucciso? Perché mi ha ucciso te prima! Ma io l'ho fatta apposta! Ma potevi dire! Prendevi le cuffie e mi dicevi non ho fatta apposta! Se no ogni partita ti sparo! E scusa stai giocando a mio fratello! Ah allora basta che non risuccede e non ti ammazza a prima partita! È un po' semplice! Scusa! Vai vai! commissioner! Salmati però! Certo! Va! Stai un po' semmi! Stai un po' semmi! Stai un po' semmi! No! Ombre non togliere- Grazie a tutti.